Musica Bella a tutti ragazzi Eccoci qui con il terzo episodio di Minecraft Siamo qui oggi Vediamo un po' cosa fare Credo intanto di farmi un po' di secchi Perché vorrei iniziare oggi o domani con delle farm Oggi o nel prossimo episodio intendo con delle farm Di cane a zucchero Di patate, grano, carote E anche farm di alberi Sì così proprio farm di alberi Perché ho trovato un sistema efficiente per formare legno In una maniera bestia Proprio bestia bestia Allora partiamo subito con piantare un po' di alberi E poi andiamo a disboscare un po' la zona Perché di legno sono proprio a secco Devo anche finire il tetto come potete vedere E quindi piantiamo questi un po' di alberelli Basta così E andiamo a disboscare un po' la zona Vi chiedo scusa del ritardo di oggi che uscirò il video Spero che esca entro le 10-11 Spero vivamente perché Ho avuto dei problemi qua a casa ma anche di connessione Quindi vi chiedo scusa Come avete potuto vedere anche sulla pagina facebook Ho scritto che volevo saltare un po' a devil wit Perché mi sta un po' noiando Non perché sia noioso il gioco Ma capite che quando fate 20 episodi di fila Stanco un po' quindi Vorrei staccare un po' Dopo riprenderà e lo finirò Magari riprenderà anche domani Quando mi avrò voglia Spero il prima possibile Per chi è interessato Comunque continuerò i video sul mio canale Come potete vedere da questo video Farò Minecraft Minecraft FIFA COD e quant'altro Ma non altri let's play al momento Quando mi prenderò Se mi prenderò Unity e Far Cry 4 Neanche di quelli farò let's play Ma magari qualche gameplay non mancherà sicuramente Oltre a questo Visto che sta diventando notte Si sta facendo notte Io direi Quasi quasi Sapete che famo Facciamo la notte fuori Dai questo episodio La notte fuori lo intitolo La notte Sopravviviamo nella notte Ecco Titolone Proprio Proprio figo figo il titolone Allora se prima viviamo nella notte Intanto ci facciamo due tre torce Perché non si vede proprio un cazzo Proprio un cazzo un cazzo Quindi ci prendiamo Il carbone qua Dov'è che l'avevo messo qua? Io direi di farci un po' di torce Prendiamo gli stichetti Prendi Ok Queste credo possano bastare Perfetto Anche un arco Non si sa mai Le frecce Speriamo di trovare scheletri per farcele Mettiamo un po' le torce qua intorno E poi andiamo fuori A fare il macello Proprio macello Ciò se avete mai visto il film Anarchia È uscito a poco La notte al giudizio Davvero un bel film Lo consiglio Per gli amanti del genere D'azione Anche un po' horror Ma non tanto In pratica Dovete Questi personaggi Devono sopravvivere A questa notte Che Ogni crimine È lecito Cioè tutte le persone Possono incidere Tutte Solo i ricchi Sono Esclusi Da questo Da questa carneficina Insomma Questo ragno Vuole morire Infatti muore Oltre a questo Oltre a questo Perché là ci sono delle torce Perché c'è una cassa Non dirmi che è la cassa bonus Dell'inizio che cercavo Dai Guarda quanta roba Vabbè Prendiamo tutto Che devo dirvi Senza che nessuno Ci venga alle spalle Magari Facciamo tutto Veloce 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 Prendiamo tutto Ci sono anche robe utili Soprattutto il piccone L'ha L'ha lasciato un di legno Non mi servono molto La cassa la prendiamo E prendiamo anche le torce Che si risparmia Il pollo mi ha fatto venire Un colpo Pensavo fosse uno scheletro Fuso con un entraman Non chiedetemi Come mi è venuto in mente Comunque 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 Non vedo nemici Eppure si è indifferente Ah ecco Occhio Occhio scheletro Scorso Dai muori Su Crepa Grande Mangiamo Che non si sa mai E facciamo Il macello Muori ragno Muori Muori Grande Prendiamo anche gli occhi di ragno Che ci saranno per fare le pozioni Quindi Tenerci a mente Questa cosa qua Sono utili Vai vai Su Occhio creeper O è a te Se mi esplodi vicino agli alberelli Guarda No Non hai capito proprio niente Alla vita si fa così Muori Dai Grande Ora quanta roba che c'è qua Porca vacca Ok Occhio creeper Prendiamo tutta la roba Dove lo andiamo a distruggere Ammazzarlo di botte proprio Buoh Vaffanculo Scalettro Ti vengo a uccidere Due ce ne sono Uccidetevi Tra voi Dai Che l'avevi colpito Cazzo sto morendo Dai Porca Facca Dove cazzo sei Vaffanculo anche il creeper Però è Stronze di merda Andiamo a prendere la roba Avevo anche letto Com'è Non fare il mio creeper Ti dà Dai Vediamo tutto Che cazzo era la caverna Era questa Mi sembrava mica sta qua Torniamo su Occhio al scheletro Porca vacca È tutta là la roba Corri corri Non l'endermi anche Prendi tutto Prendi tutto Prendi tutto Ho la spada Sì Quanta gente c'è Ma che roba Invece il Call of Duty Ha partito A 60.000 giocatori Non so Dai Smentilo Prendi anche tutta la roba Mettiamo un po' di torce Per sicurezza E anche lo zon Muori Dai che ce la si fa Dai Andai Prendi i sticky Qua il carbone Lo prenderemo un'altra volta Prendiamo qua Veloci Su Dai di quest'arco Mangiamo E continuiamo la carneficina Dai Ragno È dello zombie Tutti Dai Su Anche lo zombie brutto Fuso con un villager Dai Ti uccido a mani nude Usiamo anche i maiali Che ci danno il carro Dai Questa è la nota del giudizio E io vi uccidero tutti Dov'è a casa mia? Tanto per sapere Che mi sa che sono perso No no è la Lo zombie Eh il creeper Non lo zombie Il creeper Non esplodere Dai Non fare il fondino Ok lo zombie Killiamolo Subito Un altro Un altro Un altro zombie Prendiamo ragno Dai Grande Perché mi fai l'attacco in salto? Volevo ucciderti io Con l'attacco in salto Mucca Vaffanculo Prendi la Eh la La roba La lana Dai Prendi ragno Mori Dai ragno Ma vaffanculo Che mi ha ucciso Mentre ti uccidevo io Ma dai Che scarso che sei Madonna Santa Sono proprio un coglione Questa notte sono morto due volte Ma la prossima ci rifaremo Perché noi siamo dei pro Andiamo prendici su tutte le cose Occhio il creeper Corri Corri Ma quanti ce ne sono? Prima non ce ne ne hai neanche uno No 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 Prendi tutte le cose Scappa Prendi tutte le robe Scappa Prendi tutte le robe Scappa Dov'è la spada? Dov'è la spada? Che amico la pregressi Ok Prendila Ho fatto con le zombie Ho fatto con le zombie Ho fatto con le zombie Creeper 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 Boom Lost Creeper Lost Uh se la rischio Tra colpi di fila Comunque ragazzi Abbiamo superato questa notte Ed è stato un inferno Un casino di cose Ci hanno Al posto del pane Cos'è che buttiamo via? Aspettate un attimo Il grano Aspetta mi prendo il grano E buttiamo via tutto Ok Allora Comunque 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 Abbiamo fatto un inferno Di notte La prossima volta La prossima volta Speriamo di Morire un po' meno Di volte Anzi Speriamo nessuna Perché Dobbiamo migliorarci Quindi Cerchiamo di fare del nostro meglio Intanto Madonna Ci sta un altro albero Da buttare giù Ok Magari ce la facciamo Abbattiamo un altro Allora Madonna è infinita Sto Ok Rotta giusto Giusto Allora Oh Il creeper Ma va Fanculo Creeper Del cazzo Allora Ripariamo un po' Il macello Che ha fatto il creeper E poi Ritorniamo a casa Depositiamo le cose E ci salutiamo Che per oggi Abbiamo finito Io vi chiedo Scusate Se non continuino Devil with Come vi ho già spiegato Prima Mi prende un periodo Di pausa Non da youtube Ma da devil with Non per le visualizzazioni Perché sapete Che non mi importa Niente Mi importa Che a voi Vi intrattenga il video E che Siate felici Che vi appassioni E che vi diverti E fatemelo capire sempre Ragazzi Con un like Con un commento E iscrivendovi Se volete seguirmi Spero di si Perché ci saranno Molti video Sul mio canale Lo sapete Di vario genere Per chi fosse nuovo L'ho assoluto Per la prima volta Ciao VIP Che mi stai guardando Il fuck Che devo ancora dirlo Lo dirò sulla mia pagina Facebook Ma lo dico anche su youtube E il fuck Ci sarà questa settimana Visto che ho detto Che è devil with Non si lo spendo Per un po' Se potete Fatemi ancora più domande Perché risponderò a tutte Visto che non farò Un fuck Che non so Ogni settimana Sfruttate questa occasione Per chi voglia Voglio farmi domande Se no Amen E Vi ringrazio sempre Tutto quello che fate per me E per chi non fosse mai passato Per una mia pagina Facebook Ci dia Un occhio Tanto per una volta Non costa niente Buttiamo giù un po' Di ste foglie Così che Dopo non voglio ritornare Per gli alberelli Buttiamoli giù subito Quindi Ci spremiamo un po' Di lavoro Tanto non credo Cambia Il drop Degli alberelli Credo sia sempre quello Sperando Vi chiedo scusa Ancora del ritardo E Tutto qua Allora Io adesso vado a casa Deposito le cose E poi ci vediamo Ok ragazzi Allora Eccoci qua alla fine Io vi ringrazio tantissimo Per l'attenzione Vi invito sempre A lasciare un like Un commento E scrivami Che non ci avete ancora fatto Qui allora Da minecraft Episodio 3 È tutto Bella ragazzi Anicostartrici Bella Prendiamo danno Dai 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 Prendi danno Ah il danno Vaffanculo il danno Bella ragazzi